Rieccoci quest'oggi, ovviamente con un nuovo video e con i nostri After Tarot, questo mazzo che guarda appunto al futuro, i tarocchi del dopo, appunto dell'avvenire di quello che sarà. Come avrete ovviamente anche già capito, questo video ovviamente sarà appunto un video a doppia variante, quindi avrete ovviamente la possibilità di scegliere tra una variante, quindi la prima, oppure la seconda. Che cosa chiederemo quest'oggi a questo meraviglioso mazzo? Cerchiamo appunto di capire se tra voi è una persona che vi piace tanto o vi piace ancora. Nascerà mai una storia, una frequentazione o rinascerà mai una storia e una frequentazione? A prescindere che questa persona sia o meno impegnata o che lo siate voi. La domanda è incentrata sul rapporto tra voi e questa persona. Quindi vogliamo cercare di capire tra voi e questa persona che cosa accadrà, ovviamente nell'immediato futuro. Trattando però di vari aspetti, l'aspetto fisico, l'aspetto emotivo e ovviamente due carte incentrate in particolar modo sul futuro. Quindi ovviamente quello che accadrà ovviamente tra voi e questa persona a breve termine e quello che invece accadrà tra voi e questa persona ovviamente guardando un po' più in là nel tempo. Per entrambe le stese utilizzerò ovviamente la stessa metodologia appunto di stesa, ossia una stesa a 4 carte che io ovviamente ho già utilizzato diverse volte sul canale, una diciamo stesa più o meno a croce, comunque ovviamente diversa rispetto sicuramente alla croce semplice, d'accordo? Dunque, possiamo appunto iniziare con la prima variante. Di conseguenza, per il principio di sincronicità, per chi ha scelto la prima variante, cerchiamo appunto di capire se la persona che vi piace tanto, qui ho già visto la carta del sole, quindi qui c'è già un bel diciamo responso che si prospetta. Ecco, appunto cerchiamo di capire se appunto questa persona farà magari anche dei piccoli passi nei vostri confronti, cosa pensa di voi, se ovviamente piacete a questa persona. Vediamo un po' dunque se nascerà o rinascerà ovviamente qualcosa tra di voi, una relazione, una frequentazione, ragazzi, quindi una storia. Vediamo un po'. Dunque, come appunto potete vedere, qui abbiamo ovviamente la nostra stesa con le nostre 4 carte. Ovviamente in prima posizione abbiamo appunto la posizione dell'attrazione, quindi cerchiamo appunto di capire se questa persona è appunto particolarmente attratta ovviamente da voi, cioè il vostro diciamo rapporto da un punto di vista fisico, quindi se piacete molto a questa persona, che cosa pensa di voi da un punto di vista ovviamente fisico. Cerchiamo invece di capire in seconda posizione appunto l'aspetto emotivo, quindi cosa pensa ovviamente di voi questa persona da un punto di vista strettamente emotivo, quindi se possa o meno provare già dei sentimenti o delle emozioni nei vostri confronti.
Terza posizione, cerchiamo di capire che cosa accadrà tra voi e questa persona, ovviamente nell'immediato futuro, quindi chiaramente ragazzi entro qualche giorno, qualche settimana, cerchiamo appunto di capire se la situazione in qualche modo si andrà a sbloccare o comunque se ci sarà una qualsivoglia forma di evoluzione. Quarta e ultima carta, cerchiamo appunto di capire appunto che cosa accadrà tra voi e questa persona in un futuro ovviamente più distante, quindi cerchiamo chiaramente di guardare un po' oltre i prossimi giorni e le prossime settimane, quindi cerchiamo appunto di capire se appunto fra di voi nascerà eventualmente qualcosa di molto interessante. Dunque, vediamo appunto un po' la prima posizione, ossia cerchiamo appunto di capire se obiettivamente appunto questa persona è attratta da voi da un punto di vista fisico. Allora, non soltanto diciamo questa persona è attratta, ma ovviamente è messa in difficoltà addirittura, ecco, dalla vostra bellezza o comunque dalla vostra piacevolezza fisica. Perché vi dico questo? Perché la carta dell'eremita parla sicuramente di chi, ovviamente, vedendovi, cerca in tutti i modi di resistervi, quindi di chi cerca, diciamo, di mettere da parte l'attrazione fisica per dare, diciamo, maggior risalto, ovviamente, invece, appunto, all'aspetto mentale. Chi cerca appunto di ascoltare molto di più, per esempio, la razionalità, chi cerca di essere lucido, ovviamente, nel momento in cui vi vede o vi incontra. La carta dell'eremita quindi parla di chi cerca di mantenere, diciamo, la calma e di chi cerca dunque anche di capire quale possa essere la strada più giusta, evidentemente anche per avvicinarsi a voi. L'eremita parla di ascesi, parla di un atteggiamento appunto particolarmente castrante, che sicuramente, diciamo, fisicamente fa male a questa persona, ma che aiuta questa persona evidentemente a, diciamo, rimanere in una sorta di equilibrio. Cioè questa persona ha paura di darsi tanto, ha paura in qualche modo di concedersi anche ovviamente tanto al rapporto. Questa persona, diciamo, che fa fatica, ecco, a lasciarsi andare, proprio perché maggiore è il desiderio, maggiore è la paura. Di conseguenza, ragazzi, la carta dell'eremita è una carta che parla sicuramente di chi prova un profondo desiderio nei vostri confronti, di chi, diciamo, sicuramente non è indifferente al vostro aspetto estetico, ma talmente il vostro aspetto colpisce questa persona al punto da spaventarla o da portarla comunque addirittura a doversi fermare e castrare. È come se questa persona ogni volta che, diciamo, modo di vedervi o abbia modo di vedervi, decidesse di farsi una bella doccia fredda, d'accordo? Quindi questa è una persona che cerca, ripeto, equilibrio, ha bisogno di equilibrio, soprattutto in caso sia una persona impegnata o voi siate persone impegnate. Ecco che questa persona cerca, vedete, la strada giusta da poter percorrere proprio per cercare di non commettere errori, di non deludere nessuno, comunque di non, diciamo, ecco, cadere in tentazione. L'eremita è proprio l'opposto rispetto al diavolo, d'accordo? Vedete, rappresenta chi appunto con la ragione, la razionalità riesce in qualche modo a domare il serpente, d'accordo? Quindi la tentazione. Quindi voi siete per questa persona una grande tentazione, persona che però appunto evidentemente in questo momento sta cercando di in qualche modo castrare i suoi desideri, ma vi ripeto, proprio perché voi gli piacete tanto. D'accordo? Quindi è una persona che ha proprio paura, direi quasi fisicamente di voi, cioè di quello che voi gli fate provare. Quindi questa persona ha bisogno di riflettere, come tipico dell'eremita, per cercare anche di capire come eventualmente potersi muovere. In caso, per esempio, voi siate impegnate o lui sia una persona impegnata, ecco che questa persona deve cercare di capire appunto come gestire al meglio la situazione per non creare delle grosse problematiche. D'accordo? Quindi la carta dell'eremita è una carta molto chiara, di chi sta cercando lucidità
di chi preferisce a volte non vedervi, diciamo, non guardarvi, anche se fa molta fatica, proprio per evitare di cadere in tentazione, d'accordo? Quindi è una persona che deve ancora trovare il modo, deve ancora capire bene effettivamente questo grande desiderio che prova per voi da dove derivi, e ovviamente conta in futuro comunque di gestire la situazione, perché l'eremita, attenzione, è una carta lunga, ma non è una carta di situazione stagnante, anzi l'eremita porta soluzione, una soluzione che va verso strade nuove, d'accordo? Quindi l'eremita parla sì di situazioni lunghe, ma anche di riflessione, per cercare appunto di capire come obiettivamente possa andare la situazione. D'accordo? Quindi obiettivamente è una persona che in questo momento ha bisogno di farsi una bella doccia fredda, ma comunque è una persona a cui voi piacete tanto, motivo per cui ha paura quasi veramente di voi, di guardarvi, di sognarvi, di desiderarvi, sta cercando di aggrapparsi, vedete, in tutti i modi alla ragione, alla lucidità. D'accordo? Quindi sta cercando di essere il più razionale possibile, d'accordo? Quest'uomo, proprio perché ovviamente ha bisogno di mantenere un certo equilibrio. Evidentemente non è proprio un momento felice della sua vita, oppure comunque evidentemente questa persona sa che la vostra o la sua condizione o quella di entrambi è particolarmente, diciamo, difficoltosa. D'accordo? Ha paura questa persona di voi, è curiosa questa, diciamo, carta in questa posizione, quindi è proprio, diciamo, la stesa tipica di chi si castra, d'accordo? Di chi fa appello alla razionalità, alla lucidità per non cadere, vedete, appunto in tentazione. Seconda posizione, cerchiamo invece appunto di capire questa persona che cosa prova magari già per voi. Allora, qui abbiamo la carta della torre. Ragazzi, cioè, allora voi avete sconvolto questa persona, cioè questa persona è sconvolta, mamma mia, avete avuto un effetto dirompente, ma incredibile. Allora, la carta della torre ovviamente parla di chi, diciamo, è particolarmente scombussolato dalla vostra presenza. Avete fatto veramente colpo, ma in maniera anche molto dura, ecco, nella vita, nella mente, ecco, e evidentemente anche in alcune zone anatomiche di questa persona, l'avete sconvolta, perché evidentemente questa è una persona che addirittura di fronte a voi, vedete, si sente come questa torre, cioè vacillare, sente il terreno praticamente che insomma viene a mancargli un po' sotto i piedi, d'accordo? Quindi effettivamente questa persona sicuramente diciamo, ecco, quest'uomo ha delle difficoltà, vedete appunto l'eremita, nell'accettare, diciamo, anche un po' questi desideri, proprio perché, come vi dicevo, con l'eremita evidentemente deve ancora, diciamo, prestare fede a determinate promesse. Potrebbe essere una persona sposata, una persona fidanzata, comunque una persona anche in via di fidanzamento, matrimonio, convivenza, una persona con figli, quindi comunque una persona che di fronte a voi, alla presenza nella sua vita, si sente sbarellare completamente. In caso tra voi ci sia già stata una storia e quindi voi siate qui per cercare di capire se rinascerà qualcosa, questa persona non vedrebbe l'ora di ricominciare qualcosa con voi, ma deve buttar giù, vedete, deve portare a distruzione qualcosa che potrebbe aver costruito dopo, ovviamente, la vostra chiusura. Quindi potrebbe aver iniziato una frequentazione e deve chiuderla, perché la torre parla di chiusura, cioè la torre parla di chi deve chiudere da situazioni in essere ovviamente nel presente, d'accordo? Quindi anche una carta, se vogliamo, particolarmente severa, d'accordo? Ecco perché questa persona fa appello alla lucidità, perché voi veramente avete avuto un effetto pazzesco, un effetto veramente dirompente nella vita di questa persona. Fa quasi fatica anche a volte ad accettare quello che pensa e quello che ovviamente prova per voi. È chiaro, ragazzi, che sia l'eremita che la torre parlano comunque di emozioni e sentimenti ovviamente taciuti, quindi di qualcosa di platonico, diciamo di romantico, qualcosa che il soggetto della stesa teme o sente in questo momento di non poter vivere, diciamo, da un punto di vista concreto e fattuale, pena appunto la torre, cioè la distruzione di un qualcosa, evidentemente. Quindi o un rapporto in essere o l'immagine che gli altri hanno ovviamente di sé
Quindi questa è una persona che ha proprio paura, ma perché? Perché voi gli piacete tanto, cioè ragazzi, avere l'effetto della torre ovviamente nella vita di una persona non è da tutti, cioè voi avete sconvolto questa persona, ma veramente tanto, quindi questa è una persona che ha proprio, vedete, paura di vedere la propria vita praticamente sconquassata da uno tsunami, d'accordo? Quindi sicuramente se è una persona impegnata e insomma ha tante paure in riferimento ovviamente al rapporto di coppia, d'accordo, che lui ha in essere. In caso voi siate impegnate, teme magari una reazione per esempio del vostro compagno. In caso comunque sia una persona libera, c'è comunque qualcosa che evidentemente turba questa persona, quindi o un passato molto duro. In caso tra di voi ci sia stata una bella storia, però magari finita male, teme di ovviamente tornare di nuovo a soffrire. Chiaro, no? Quindi ha paura di soffrire questa persona. Cioè c'è qualcosa ovviamente nella vita di questa persona che la porta ad aver paura di provare un sentimento, un'attrazione così forte, per cui addirittura arriva questa persona appunto a castrarsi. In realtà la carta della torre parla anche di un, diciamo, sentimento, di un desiderio che è riuscito appunto a far cadere, vedete, dei tabù, cioè è come se questa persona evidentemente prima di voi non abbia mai sperimentato delle emozioni, delle sensazioni a pelle di questo tipo, per cui evidentemente questa persona sicuramente di fronte a voi sente di avere qualcosa di molto valido, che potrebbe essere qualcosa di importante, che potrebbe diventare qualcosa di importante, ma questo veramente terrorizza questa persona, Quindi chiaramente o in base al suo passato o a qualcosa che ha in essere. È chiaro che questa persona, in caso sia impegnata, magari anche con figli, questa torre è inerente sicuramente al rapporto che ha in essere, ovviamente, d'accordo? Ma avete portato confusione nella testa di questa persona, e confusione è un eufemismo, quindi veramente siete riusciti a causare veramente uno tsunami emotivo e anche, ripeto, erotico non indifferente in questa persona, assolutamente. Quindi comunque due carte molto forti, veramente molto molto forti. Vediamo ragazzi ora in terza posizione però che cosa accadrà se questa persona si darà una calmata, mamma mia. Allora, sì, allora qui abbiamo il 7 di bastoni. Allora, sicuramente questa persona ovviamente si avvicinerà a voi perché è una carta di bastoni che parla comunque di contatti pratici, vedete, quindi di azioni pratiche. Chiaro che però il 7 di bastoni è pur sempre una carta che comunque ci parla di una certa, diciamo, diffidenza, cioè questa persona, vedete, avrà comunque sempre un po', diciamo, paura di avvicinarsi a voi, perché vedete che comunque il bastone per difesa ovviamente ce l'ha alzato, non è una carta di spade, d'accordo? Quindi sicuramente non usa questo bastone per ferire, ok? Come offesa, ma come difesa, quindi per difendere se stesso. Questa persona è terrorizzata da voi, cioè dalla ovviamente anche dirompenza evidentemente dei sentimenti, dei desideri che prova per voi, cioè chiaramente questa persona è rimasta tantissimo colpita da voi, ma vi ripeto, il 7 di bastone è una carta che parla di discorsi, d'accordo? Quindi sicuramente questa persona farà di tutto per potersi avvicinare a voi, anche superando degli ostacoli. Quindi è una carta che parla di dichiarazioni, di conversazioni, di discorsi, di corrispondenza. Quindi sicuramente avrete modo di sentire questa persona, di chiacchiere, di parlare anche vis-à-vis con questa persona. Ovviamente dei discorsi che sicuramente vi faranno piacere, assolutamente, e che porteranno anche ad uno sblocco della situazione, cioè questa persona non rimarrà più sulle sue, d'accordo? Una carta che parla di scambi, di corrispondenza, di trattative, di collaborazione e anche ovviamente di evoluzione, di ostacoli superati, d'accordo? Quindi sicuramente questa persona agirà con maggior coraggio, d'accordo? Quindi è una carta che parla di colloquio, di un parlare, però evidentemente comunque ancora, diciamo, di un dialogo tra voi e questa persona, non è un due di coppe, d'accordo? Quindi un dialogo in cui questa persona sì farà qualche passo in più,
ma solo qualche passo in più, d'accordo? Quindi non è un cavaliere di coppe, questa persona non si dichiarerà, ok? Sì, potreste appunto parlare, sentire ancora questa persona, ma è una persona che agirà sempre un po', diciamo, sulle sue, comunque cercando un po' di capire bene il dove, come, il quando, d'accordo? Come dico sempre io, cioè evidentemente senza sbottonarsi, diciamo, ecco, più di tanto, d'accordo? Non lo farà perché, ripeto, non è interessata, ma perché questa persona ha paura dei risvolti di questo sentimento, di lasciarsi andare, quindi anche del vivere. D'accordo, questo sentimento, perché voi rappresentate una torre, d'accordo, cioè qualcosa in grado di ribaltare completamente, ovviamente, la sua vita, d'accordo? Quindi questa è una persona anche magari particolarmente insicura, con un'autostima un po' traballante, d'accordo? Quindi diciamo che questa persona non sarà proprio del tutto abile nell'esprimere ciò che pensa e ciò che prova, d'accordo? Nell'esprimere i suoi sentimenti. Tenderà un po' ad esitare, anche se, ripeto, comunque qui ci saranno sicuramente dei bei dialoghi. Un passo in più, ripeto, c'è. Tra l'altro anche tra poco tempo, perché è un 7 di bastoni, quindi come tutte ovviamente le carte mediane ovviamente dei bastoni, grosso modo, ecco, si riferisce alle prossime 2-3 settimane, ragazzi, al massimo, d'accordo? Quindi questa persona vi sembrerà, ecco, più portata al dialogo, d'accordo? Meno sulle sue, però, ripeto, c'è ancora un po' di lentezza e di diffidenza, soprattutto un po' di insicurezza, ovviamente, da parte di questa persona. Vediamo a questo punto invece appunto l'ultima carta. Allora, qui abbiamo il Paggio di Pentacoli. Allora, il Paggio di Pentacoli è una carta molto più, diciamo, ferma, solida, parliamo appunto di Pentacoli, rispetto al 7 di Bastoni. Cioè, il Paggio di Pentacoli parla di un corteggiatore. Quindi sicuramente questa persona finalmente, mamma mia, inizierà a corteggiarvi in maniera molto più chiara, perché i pentacoli ovviamente parlano di, diciamo, qualcosa che comunque prende corpo in maniera molto più chiara. In caso sia un ex, questa persona finalmente potrebbe chiedervi di risentirvi e rivedervi. In caso tra voi e questa persona non ci sia mai stato precedentemente un legame, ecco che questa persona potrebbe invitarvi per il classico caffè, ragazzi, per una pizza, per comunque una colazione al bar, cioè sono una serie di esempi, d'accordo? Comunque qui c'è uno sblocco importante della situazione, ovviamente però parliamo di pentacoli, quindi purtroppo ancora questa lentezza che però avevamo già visto dall'inizio con l'eremita e la torre. In realtà però poi finalmente questa persona agirà in maniera molto chiara, in maniera molto decisa, proprio per cercare di sbloccare la situazione e in maniera molto curiosa, come è tipico dei paggi, quindi per cercare di vedere finalmente questa situazione ovviamente come andrà. Quindi sicuramente questa persona farà in modo di raggiungervi attraverso dei messaggi, vi chiederà per esempio il vostro numero di telefono in caso non ce l'abbia, o vi scriverà, d'accordo? Potrebbe però, ecco, non essere particolarmente diretto inizialmente, perché il Paggio di Pentacoli è un furbastro allucinante, non è un paggio di bastone o un paggio di coppe, d'accordo, che va per direttissima. Il Paggio di Pentacoli è un furbetto, cioè potrebbe scegliere, diciamo, delle vie traverse, cioè riagganciarvi o agganciarvi ex novo attraverso magari, ecco, qualche, diciamo, scusante, d'accordo? Per esempio parlare di lavoro in caso siate colleghi, piuttosto che chiedervi qualsiasi cosa, magari ovviamente di banale, d'accordo? Sicuramente ha bisogno di un aggancio questa persona, lo troverà assolutamente e ovviamente vi dimostrerà slancio e volontà e ambizione nel portare avanti, vedete, sicuramente questa impresa, cioè vi darà delle opportunità. Quindi una persona che agirà in maniera pratica, però vi ripeto, furba, accorta, discreta, intelligente, anche un po' lenta, ma per cercare di ovviamente ottimizzare il tutto e ottenere il massimo. Agirà, ripeto, in maniera concreta, ma sicuramente dando giusto valore al tempo, quindi questa persona non agirà di impulso, né tantomeno con grande spontaneità, anzi addirittura questa persona potrebbe avervi per esempio già scritto il messaggio 100 volte e poi averlo cancellato per trovare la forma giusta e corretta, potrebbe essersi in qualche modo immaginata, diciamo, anche il discorso più e più volte, esserselo addirittura imparato a memoria. Cioè il Paggio di Pentacoli parla proprio
diciamo di una situazione totalmente diversa, antitetica rispetto alla spontaneità, d'accordo? Ripeto, non è un paggio di bastoni o di coppe. Questa è una persona che quindi agirà, d'accordo, in maniera molto furba e accorta, però agirà, ragazzi, cioè se non altro siamo partiti da questo eremita, quindi se non altro qualcosa in più c'è, d'accordo? Ed è anche la carta di chi corteggia. Quindi sicuramente questa è una persona che ovviamente vi farà capire che è particolarmente interessata a voi. È chiaro che questa persona vi corteggerà da un punto di vista molto fisico, lo abbiamo detto che questa persona si è castrata già fin troppo, d'accordo? Perché parliamo di pentacoli, quindi questa persona vi farà complimenti, vi farà capire che ha voglia di vedervi, sicuramente però per, ecco, diciamo, creare un rapporto che sia particolarmente passionale, d'accordo? Quindi attenderà il momento più propizio per agire, ovviamente, ma con la massima prudenza. Però, ripeto, agirà, d'accordo? Quindi non è una persona che rimane per fortuna in questa situazione di stagnazione, d'accordo? Quindi, ripeto, il paggio di pentacoli rappresenta ovviamente chi si fa avanti con un piccolo gesto, un piccolo dono, una piccola azione che però porterà allo sviluppo di qualcosa. D'accordo? Quindi agirà con entusiasmo, però ripeto, con idee ben chiare, questa persona quando agirà e vi scriverà saprà già cosa dirvi, d'accordo? Quindi diciamo che è una persona che non vuol mai perdere il controllo, l'abbiamo detto con l'eremita e con la torre, questa persona detesta perdere il controllo e di fronte a voi lo perde. Cioè, ragazzi, veramente avete avuto un effetto pazzesco. Di rado mi capitano stese di questo tipo, quindi avete avuto veramente un effetto incredibile, al punto che questa persona deve addirittura impararsi a memoria il discorso da farvi, d'accordo? Comunque progettare con calma, d'accordo, che cosa evidentemente dirvi, però agirà, questo sicuramente, quindi è una carta che parla di buone notizie e che porterà allo sviluppo di qualcosa, d'accordo? Quindi questo sicuramente, cioè parla proprio di notizie, quindi voi avrete modo ancora di sentire questa persona, ovviamente, ripeto ragazzi, saranno sicuramente buone notizie e soprattutto è una persona che ovviamente vi corteggerà, d'accordo? Quindi ovviamente è una stesa molto bella, sì, una stesa un po' lenta, ma evidentemente partendo anche dall'effetto che voi avete, ovviamente in qualche modo scatenato in questa persona, un effetto incredibile che però ovviamente porterà comunque allo sviluppo di un rapporto, diciamo, se non altro più chiaro tra voi e questa persona. È chiaro ragazzi che questo paggio e questo 7 di bastoni però non parlano della nascita di una, diciamo, storia di coppia, ovviamente, non è un asso di coppe, non è un 2 di coppe, non è un 10 di coppe, quindi non si può parlare di matrimonio, non si può parlare di fidanzamento, questa persona non arriverà sotto casa cantandovi ovviamente la serenata, no, quindi paggio di pentacoli, 7 di bastoni, degli ottimi discorsi, un corteggiamento, un corteggiarsi, un volersi vedere e sicuramente anche approfondire il discorso erotico, però sempre in maniera molto prudente e sicuramente, diciamo, ecco, evitando colpi di testa. Questa persona non vuole ovviamente colpi di testa e non li farà, d'accordo? Quindi non li metterà in atto. La situazione sicuramente ovviamente si sbloccherà. Poi voi sapete ragazzi che io poi tendo sempre a rifare le stese, quindi andremo ancora come sempre a tener d'occhio la situazione. Per il momento qui c'è un ottimo sblocco, però di questo tipo, d'accordo? Quindi comunque un sentirsi, comunque ecco uno scambio comunicativo molto importante e sicuramente anche eventualmente uno scambio erotico, questo sicuramente. Per il momento ovviamente poi la situazione andrà chiaramente ad evolvere, d'accordo? Però sicuramente ci sono dei dialoghi, c'è un parlarsi, c'è un vedersi molto accattivante, per cui questa persona finalmente un po' riuscirà ovviamente ad aprirsi e a iniziare un corteggiamento un po' più chiaro, diciamo conclamato, d'accordo? Ovviamente, come sempre, questa stesa termina qui. Mi raccomando, come sempre, ragazze e ragazze, lo ripeto sempre, mettetevi come priorità. Non dimenticate mai che al di là di questa persona, ma non solo al di là di questa persona, al di là di tutte le persone, ce n'è una che ha importanza ed è quella che voi vedete di fronte a voi quando vi guardate allo specchio. Mi raccomando, datevi il giusto valore, cioè il valore massimo, d'accordo? Come sempre, mi raccomando, un grande abbraccio e a presto!
Rieccoci dunque ovviamente con la seconda variante e dunque iniziamo appunto a mescolare il mazzo degli After Tarot e ovviamente per il principio di sincronicità cerchiamo appunto di capire se una persona che vi piace tanto o un ex, evidentemente appunto se questa persona possa avere intenzione di iniziare o ovviamente ricominciare evidentemente una frequentazione, una storia, quindi comunque un vedervi, un sentirvi in maniera più conclamata, ovviamente anche più chiara. Vediamo un po'. Perfetto. Allontaniamo come sempre ovviamente appunto il resto del mazzo e ovviamente appunto iniziamo con la nostra variante. Come potete vedere qui abbiamo le 4 posizioni. Prima posizione, che cosa pensa di voi questa persona da un punto di vista erotico, quindi se questa persona è attratta rispetto a voi e se gli piacete, ovviamente, se piacete appunto a quest'uomo. Seconda posizione, cerchiamo appunto invece di capire cosa prova, cioè se questa persona possa o meno provare delle emozioni nei vostri confronti. Terza carta, cerchiamo invece appunto di capire se questa appunto persona agirà, come agirà. Quindi guardiamo ovviamente ad un futuro a breve termine, quindi entro i prossimi giorni, le prossime settimane, che cosa accadrà tra voi e questa persona. Ultima carta, cerchiamo appunto invece di capire e guardare ad un futuro più lontano, quindi che cosa accadrà tra voi e questa persona in tempistiche ovviamente ragazzi un po' più lontane rispetto ai prossimi giorni o alle prossime settimane. Iniziamo dunque dalla prima carta, cioè cerchiamo appunto di capire questa persona cosa pensa di voi da un punto di vista estetico. Vabbè, allora questa è veramente una persona totalmente diversa rispetto a chi ha scelto la prima variante. Qui abbiamo il cavaliere di bastoni. Allora ragazzi, inutile dirvi che questa persona è attratta in maniera fenomenale ovviamente da voi. È una persona che però rispetto alla variante precedente non vuole assolutamente castrarsi, anzi questa è una persona che veramente proprio parte alla garibaldina, cioè questa è una persona a cui non interessa diciamo di perdere tempo, anzi è un cavaliere, questa è una persona che ha voglia di sbloccare questa situazione quanto prima. È un ovviamente cavaliere di bastoni, quindi inutile ovviamente sottolineare il discorso dei bastoni che rappresentano chiaramente l'erotismo e la sessualità. Quindi questa persona quando pensa a voi pensa ovviamente a quello, d'accordo? Quindi è una persona che obiettivamente è fortemente attratta da voi. È una persona che ovviamente tende molto a valutare, d'accordo, le varie conoscenze, esperienze sentimentali da un punto di vista estetico, cioè obiettivamente è una persona che ama le donne o comunque diciamo ecco le persone ben fatte fisicamente o comunque che a lui piacciono, d'accordo? Quindi evidentemente ha un canone ben preciso, ok? Per esempio di bellezza femminile e voi rappresentate in tutti i punti la bellezza femminile per eccellenza, per i suoi canoni, d'accordo? Quindi effettivamente questa persona quando vede voi impazzisce, cioè non riesce proprio a pensare ad altro, anzi è un cavaliere, quindi non vede l'ora di vedervi quanto prima
in modo da, diciamo, ecco, cercare di sveltire la situazione, d'accordo? Quindi di concretizzarla da un punto di vista proprio pratico e fisico, d'accordo? Quindi questa persona non vuole temporeggiare, anzi vuole agire, lo fa con convinzione, con determinazione, con coraggio, perché ovviamente è un personaggio di bastoni e soprattutto è molto impaziente perché è un cavaliere, oltretutto di bastoni. Quindi i cavalieri ovviamente già rappresentano la velocità, i bastoni oltremodo, quindi il fuoco e la passione che deve, diciamo, ecco, essere consumata velocemente, d'accordo? Quindi questa è una persona che conta di sbloccare la situazione con voi quanto prima, proprio perché non ce la fa più. Quindi questa persona è molto attratta ovviamente da voi, avete avuto, diciamo, ecco, nei confronti di questa persona e avete nei confronti di questa persona ovviamente, ecco, un impatto, un ruolo particolarmente forte da un punto di vista erotico e rappresentate, ripeto, una sorta di unicum, cioè questa persona difficilmente in passato si è mai sentita così coinvolta, ok, da un punto di vista erotico, ovviamente rispetto a quanto si senta appunto coinvolta con voi, cioè evidentemente questa persona vi vede come la persona giusta, d'accordo? Se non altro da questo punto di vista. Quindi ripeto, pensa di vedervi, di scrivervi se ha già il vostro numero di telefono, comunque addirittura di vedervi, perché i cavalieri non parlano tanto di discorsi, diciamo, più che altro parlano di fatti, quindi di un raggiungervi, in caso sia una persona lontana, vuol vedervi e vuole ovviamente venirvi a trovare, vuole proprio aver modo di parlare, di vedervi, di guardarvi negli occhi e non solo, d'accordo? Quindi questa è sicuramente una persona totalmente opposta rispetto a chi ha scelto la prima variante. Questo non si castra proprio, non ci pensa proprio, anzi lo detesta, quindi è una persona proprio caratterialmente molto passionale, focosa ed è una persona molto molto impaziente, d'accordo? Ecco, il cavaliere di bastoni può anche essere un po' un impulsivo, quindi ama molto il rischio, però rischia oggi, rischia domani, in caso questa persona per esempio possa essere sposata, attenzione che potrebbe compiere qualche passo falso, a lui non importa, però chiaramente io sto parlando ovviamente con voi, mi sto rivolgendo a voi, quindi in realtà in caso la cosa a voi non faccia tanto piacere, d'accordo? Quindi cercate di prendere evidentemente delle precauzioni, cioè questa è una persona che non guarda in faccia niente, che vuole sveltire la situazione, però è chiaro che può diventare un po' pericolosa in caso voi siate impegnate, ad esempio, attenzione ai movimenti del cavaliere, perché è troppo impulsivo, è irruento, d'accordo? Non è cattivo, cioè non è una persona, però obiettivamente agisce un po', ecco, sotto la scorta, sull'impulso ovviamente erotico, cioè diciamo che questa persona ragiona un po', ecco, più che altro tanto con le parti basse, d'accordo? Quindi è una persona un po' difficile da contenere quando c'è qualcosa che gli piace, cioè non ne può più, ok? È sempre più impaziente questa persona, d'accordo? Ma non perché sia ovviamente un uomo libertino, no, assolutamente, ovviamente questa situazione non c'entra nulla con il suo modo di vivere, diciamo, i rapporti. Potrebbe essere anche una persona fedelissima, che ovviamente con voi qualcosa è scattato di diverso, anche in caso sia una persona impegnata. Cioè, evidentemente voi a questa persona qualcosa in più date, d'accordo? Vediamo ragazzi in seconda posizione da un punto di vista emotivo che cosa pensa, ovviamente prova questa persona. Allora, 2 di spade, la carta della rivalità. Allora, questa persona o lo sa, quindi dà per scontato praticamente che voi abbiate qualcuno, perché magari conosce questo qualcuno, oppure diciamo, ecco, immagina fantastica sull'avere evidentemente un rivale. Dal suo punto di vista siete delle donne stupende, quindi diciamo che obiettivamente pensa prima o poi sicuramente un rivale salterà fuori, d'accordo? Quindi o lo sa o lo dà già per scontato, oppure sicuramente immagina che in un determinato futuro, vedete, dovrà comunque, ecco, guerreggiare con qualcuno. È chiaro che ovviamente questa situazione di rivalità è anche un po' tipica del cavaliere di bastoni, una persona così passionale, ragazzi, è anche gelosa, è anche una persona un po' possessiva, d'accordo? Quindi è chiaro che anche in caso sia un ex,
questa persona ha intenzione di tornare e ovviamente è un po' infastidita anche semplicemente dal pensiero che voi nel frattempo possiate avere qualcun altro, d'accordo? In caso voi abbiate qualcun altro, diciamo che questa cosa insomma gli dà particolarmente fastidio, gli dà noia, Però è chiaro che, ripeto, sicuramente questa è una persona che è pronta alla guerra, cioè non si tira indietro, non si sta nascondendo, anzi è lì. Cioè, quindi questa è proprio una persona pronta. Sì, ok, dà per scontato la presenza sicuramente di un comunque rivale o comunque che voi abbiate qualcun altro, però a lui non importa, anzi, vedete, è pronto proprio a battersi. Quindi è una persona di un coraggio incredibile, è una persona coraggiosa, determinata. Ecco, qui parliamo di spade, quindi ha le idee chiare questa persona, cioè sa dove vuole andare a parare, d'accordo? È una persona, ripeto, totalmente diversa rispetto a chi ha scelto la prima variante, dove avevamo una persona molto in difficoltà di fronte a un enorme desiderio, addirittura la torre, invece qui abbiamo una persona che è proprio anzi sta già pensando addirittura di doversi battere per voi, cioè proprio avanti. Questa persona ha fatto un film praticamente, non dico che ha i titoli di coda, ma voglio dire, già lui si è fatto praticamente tutto il suo film, d'accordo? Quindi sì, sicuramente è una persona che brucia un po' le tappe, però evidentemente voi gli piacete tanto a quest'uomo, quindi perché no? Ma ben venga, no? Sì, è un po' gelosa questa persona, può essere un po' possessiva, quello sì, con questo 2 di spade, però ripeto ragazzi, evidentemente è una persona molto passionale, molto focosa, cioè prende le cose di pancia, diciamo, ecco questa persona, d'accordo? È gelosa magari di qualcuno che potrebbe ronzarvi attorno, per esempio un collega, in caso siate appunto colleghi di lavoro, di un amico, in caso apparteniate allo stesso gruppo amicale, in caso siate impegnate, è gelosa questa persona del vostro compagno. Quindi qui è un po' un problema, d'accordo? La presenza di un eventuale compagno, però sicuramente pronta alla lotta. Cioè questa persona non si tira indietro, non ne frega proprio di niente e di nessuno questa persona. Allora, vediamo ragazzi invece in terza appunto posizione obiettivamente che cosa abbiamo. Cioè, che cosa accadrà, ripeto, in tempistiche a breve. Quindi entro prossimi giorni, al massimo ovviamente prossime settimane. Allora, qui abbiamo il 6 di spade. Allora, ci sarà un incontro o comunque diciamo un vedervi, un sentirvi anche, diciamo. Generalmente però il 6 di spade è inerente al vedersi, ok? Un po' ostacolato perché è un 6 di spade. Quindi potreste, diciamo, vedervi o parlare per poco tempo. Quindi faccio un esempio, lui vorrebbe vedervi per 24H, diciamo, visto il cavaliere di bastoni a cui non basta mai, evidentemente ecco vorrebbe vedervi per più tempo e ahimè invece dovrà ancora temporeggiare perché qui abbiamo il 6 di spade. Quindi questa persona evidentemente dovrà o per questioni legate alla sua vita personale o alla vostra o ragazzi ovviamente anche per ostacoli imposti dalla mera quotidianità, ok? Non viviamo chiaramente in una teca di cristallo, di conseguenza nella vita può accadere di tutto, può anche ovviamente trattarsi di un contrattempo, cioè qualcosa ovviamente che possa ostacolare il vostro vedervi e il vostro stare insieme magari per tanto tempo, ecco che il 6 di spade parla, ripeto, di un vedervi, di un sentirvi, comunque anche di sguardi, di qualcosa sicuramente di più, ok? Però un po' ostacolato e qualcosa di breve, perché il 6 di spade parla di qualcosa di breve, d'accordo? Quindi anche in caso questa persona per esempio abiti lontana rispetto a voi è un piccolo viaggio, quindi potreste vedervi magari per poche ore o per esempio una piccola telefonata, magari qualche scambio di messaggi, qualcosa però di molto veloce perché è ostacolata, ripeto, da condizioni terze che nulla hanno a che vedere con la volontà del soggetto, lui o voi. D'accordo? Quindi ci sono degli ostacoli esterni che potrebbero appunto portare, diciamo, a una situazione veloce, d'accordo? Quindi al non poter vivere al 3000%,
questo incontro, questo sentirvi come magari voi vorreste, d'accordo? Cioè una carta, vedete, che parla di evoluzione, cioè comunque c'è un movimento in avanti, c'è un'evoluzione, questo sicuramente, perché il 6 di spade non è una carta negativa, quindi non ha nulla a che vedere con il resto delle carte di spade, assolutamente, è una carta positiva, però ovviamente è una piccola positività, ragazzi, è un lumicino, d'accordo, che si accende ovviamente in una stanza buia, quindi è chiaro che in questo caso stiamo parlando ovviamente di qualcosa di ovviamente particolarmente veloce, d'accordo? Questa persona, ripeto, vorrebbe vedervi per magari 24H, sarete invece obbligati, costretti da situazioni terze a vedervi magari semplicemente per un'oretta, d'accordo? Quindi nulla di tragico o di drammatico, però ovviamente non sarà particolarmente, diciamo, appagante, d'accordo? Potrebbe il 6 di spade essere anche inerente alla presenza di rivali, eccolo qua, comunque alla presenza di persone magari particolarmente pettegole, persone che potrebbero magari osservarvi un po' troppo, in caso siate impegnati entrambi o comunque uno dei due, potrebbe dar fastidio. D'accordo questa situazione, quindi potreste voler voi magari velocizzare la situazione per non essere proprio, ecco, sotto l'occhio del ciclone, d'accordo? Quindi chiaro che questa persona ovviamente vorrà assolutamente cercare di in qualche modo accelerare un po' i tempi. D'accordo? Però, ripeto, niente di drammatico, sicuramente avrete modo di chiaramente vedervi. È chiaro che obiettivamente questa persona non ne sarà particolarmente soddisfatta e nemmeno voi. Però, ripeto, comunque una evoluzione, vedete, qui c'è. D'accordo? Una piccola luce in fondo al tunnel c'è. Però, ripeto, qualcosa magari di ancora un po' ostacolato. Ora, da questa carta che appunto rappresenta un piccolo, diciamo, tentativo che comunque darà i suoi frutti, seppur piccoli, ripeto, vediamo un po' in futuro. E qui abbiamo invece una carta totalmente diversa, molto bella, è l'8 di bastoni. Allora, l'8 di bastoni, finalmente sarà contento sto benedetto cavaliere di bastoni, sarà felicissimo, appagatissimo, felice, meno male. Allora, siamo contenti per lui e per voi, ragazzi, ovviamente. Allora, l'8 di bastoni è una carta molto bella, che parla sicuramente di successo, ma tra ovviamente gli arcani minori è la carta principale che parla di tante comunicazioni, vedete, tante frecce che ovviamente devono arrivare chiaramente a destinazione, arriveranno certo, sicuramente questa persona dunque vi ovviamente chiamerà, vi chiederà anche il numero di telefono in caso non ce l'abbia, in caso sia un ex, è una carta che parla proprio di ritorno, l'8 di bastoni, quindi una persona che sicuramente vi chiamerà, che vi cercherà, tra l'altro a breve, perché l'8 di bastoni, come ovviamente tutte le carte diciamo mediane dei bastoni, ci parla ovviamente di tempistiche brevi, 3-4 settimane al massimo, ragazzi, quindi un mesetto, non di più, d'accordo? Quindi sicuramente una situazione per nulla lenta, quindi ecco perché vi dicevo che questo cavaliere sarà assolutamente felice, una situazione che vedrà ovviamente grande successo e grandi sbocchi, soprattutto comunicazioni, perché l'8 di bastoni, ripeto, è una carta che parla di comunicazioni che ovviamente porteranno al successo. L'8 di bastoni parla ovviamente anche di incontro, d'accordo? Quindi una carta molto positiva, un incontro anche magari deciso in maniera molto fulminea, come tipico del cavaliere, che quindi potrebbe invitarvi, diciamo, ecco, in maniera anche inaspettata, perché è anche una carta di sorpresa, quindi potrebbe farvi appunto una sorpresa, ed ecco che questa persona ovviamente riuscirà ad avervi tutta per sé. D'accordo? Sarà un momento molto bello rispetto a questo 6 di spade, perché è una carta che parla di svaghi, è una carta che parla anche di piccole gite, quindi potrebbe anche proporvi un piccolo spostamento. Sicuramente questa persona deciderà in maniera rapida e positiva, portando la situazione a grande sblocco. Quindi è una carta che parla di progresso, di azioni benefiche, di svolte, di ricompense, anche magari dopo tanta attesa. D'accordo? Quindi sicuramente un momento molto bello, molto favorevole, anche grazie alla forte decisionalità di questa persona. Quindi è una carta che parla proprio di trasformazione e di tante comunicazioni, quindi avrete modo di sentire più e più volte questa persona, magari di mettervi proprio d'accordo per organizzare un incontro.
D'accordo? Quindi è una carta veramente, veramente molto bella, sicuramente una carta che parla appunto anche di un vedersi, di uno stare insieme ed evidentemente anche di tanto, tanto erotismo, perché l'8 di bastoni rappresenta appunto anche i movimenti fisici, quindi sicuramente avrete modo comunque anche di ovviamente essere particolarmente appagate da questo incontro o anche questi incontri, perché l'8 di bastoni, vedete, parla di pluralità. Quindi sia ovviamente una pluralità nelle comunicazioni, ma anche negli incontri, d'accordo? Quindi potreste vedervi più volte e sentirvi ovviamente più volte. È una carta molto bella, perché parla anche di dichiarazioni amorose, di progetti, quindi sicuramente tra voi e questa persona finalmente la situazione andrà a sbloccarsi in tempi brevissimi e grazie ad azioni fulminee. In primo piano ovviamente le comunicazioni. D'accordo? Quindi una carta molto molto bella che parla proprio di una situazione che finalmente ovviamente vedrà in qualche modo appunto uscire da questo momento di stagnazione. D'accordo? Ovviamente in caso voi stiate chiedendo di un ex, questo ex sicuramente si farà risentire. È un 8 di bastoni, quindi non è un 2 di coppe, non è un asso di coppe, non è la carta degli amanti o del sole. Ovviamente è una carta che sicuramente appunto parla di una situazione che in qualche modo andrà a sbloccarsi, quindi sicuramente parla di un frequentarsi, quindi voi ovviamente questa persona avrete modo di frequentarvi o ricominciare a frequentarvi e a sentirvi soprattutto, ed ecco che obiettivamente tra voi e questa persona ovviamente ritornerà una sorta di equilibrio, perché è un 8 di bastoni, d'accordo? Quindi una carta di grado ottavo, per cui chiaramente una situazione di equilibrio. Molto bella questa carta, quindi maggiore equilibrio. Sicuramente, ripeto, non parliamo dell'asso di coppe, questa persona non vi chiederà ovviamente di sposarla, questo è ovvio, ripeto, non si sta parlando della nascita di un legame, ok? Non vi porterà l'anello, ragazzi, d'accordo? Questa è sicuramente una persona che però vorrà di nuovo vedervi. D'accordo? In maniera non romantica, perché ripeto, non è un cavaliere di coppe, quindi non arriva con magari il classico mazzo di fiori, piuttosto che una serenata, piuttosto che, ripeto, qualche gesto particolarmente romantico ed eclatante, però arriva. Ok, quindi se non altro arriva con tutto il suo splendore, la sua passione, il suo corpo, d'accordo? Quindi ovvio che capirete che voi piacete a questa persona e che vuol qualcosa in più da voi, questo sicuramente, però ripeto, quindi non stiamo parlando di un matrimonio, ok? Però sicuramente di un bellissimo rapporto che finalmente comincia ed inizia o ricomincia, ok? In caso sia un ex. D'accordo? Poi è chiaro che, ragazzi, la situazione ovviamente va vista un po' alla volta, queste stese sono brevi e ovviamente guardano non troppo in là nel tempo. È chiaro che voi sapete che comunque io tendo poi a rifare ovviamente le stese, di conseguenza andremo poi ancora a tenere ovviamente d'occhio la situazione. Ovviamente, ragazzi, mi raccomando, dal vostro canto, come sempre, mettetevi come priorità, ricordatevi che la vostra felicità deve, senza se e senza ma, ok? Deve essere messa al primo posto. Ok? Ci siete voi. La vostra serenità, la vostra felicità e il vostro appagamento, d'accordo? Quindi non tutto ovviamente questo cavaliere di bastoni, d'accordo? Esistete anche voi, quindi mi raccomando, cercate ovviamente di prendervi anche la giusta fetta di questo momento così bello e appagante con questo così focoso cavaliere di bastoni, d'accordo? Dunque, come sempre mi raccomando, forza, coraggio, determinazione, tanta passione, ovviamente come sempre. A presto!